I bambini e lo Squawk Club insieme Lison Ford la città di Costa di Alema di Kid cio cio bambini e lo Squawk Club l'animazione per tutti i bambini di Costa di Alema stasera al Blue Christmas Party per contribuire a rendere i nostri mari più puliti Puglio tonight the kids and the Squawk Club Club for the Blue Christmas Party eccoli qua facciamo un applauso fortissimo big applause to all the kids lison Ford i kid e i bambini eccoli all the kids di Costa di Alema bellissimi beautiful tonight e allora benvenuti a tutti welcome a ribadio verso i nostri bambini appenderanno la loro ballina Blue Christmas Costa 2016 nel nostro albero di Natale un po' sfoglio che si riempirà di tutte queste balle blu e allora vi aspettiamo poi anche tutti voi eccolo qua la prima facciamo un applauso big applause for the first bubble l'avrà che il blu bobo del Squawk Club vediamo bambini tutti quanti ad apprendere la ballina blu Christmas 2016 all the kids will hang the bubble blue Christmas 2016 fantastico tutti insieme everybody come on and give them plays for you and for me and me and I give them the waves and I can't even get them and I can't even get them to the school and I can't even and I can't even trovare le balline blu e le blue bubbles e tutti voi vogliamo continuare quest'anno a rendere il mare più il ritorno più can have to make our sea more cleaner this year with this blue bubble Grazie a tutti.